Ciao a tutti, ben ritrovati. Lo so, qualcuno potrebbe dire che c'è poco da stare allegri e invece bisogna rispondere col colore, con la forza, con l'energia. Oggi vi leggo una frase che sta molto a questo proposito, di John Gosworthy. La vita sceglie la musica, noi scegliamo come ballarla. Mi raccomando!